Tone, presenta, Luco e Tone Siamo il duo che tutto sfonda Forza Merlo con la fionda Ai che vota, ho rotto il vetro Dai, facciamo marcia indietro Sera Presentemi in esclusiva una box proprio esplosiva Guarda Merlo che scoperta, la palestra si deserta Prepariamo qualche gioco Forza dai, chiediamo fuoco Ma no, a questo pungi bolle Mi che tiro via le molle Tite ciappi quella sega Sì, ho visto che si piega Ecco, le corde del quadratto con le molle ho cambiato Forza adesso col seghetto, prepariamo il trabocchetto Fatto, pronti alla risata Forza Merlo Dai, patata Guarda, guarda i due marpioni Forza, beva i cassudoni A cosa spedano quelli lì? Lascia a fare che penso mi Sotto dai Al cimitero Forza, maro, fallo nero, che così poi siete quali? Voi, voi Pezzi d'animali? Vi ho dato già l'avvio Il segnale lo do io Forza adesso, dagli broco Mamma che popò di gnocco Forza adesso viene il bello Guarda un po' che carosello Forza adesso altro bocchetto Un, due, tre Arbitro a letto Marlo qui se mette male Bel diluvio universale Oh, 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 che bella festa Gociapà una botta in testa La palestra è andata male Tutti quanti all'ospedale Per un mese almeno almeno Quindi adesso Cosa femo? Cosa femo lo si sa Femo la pubblicità Quale città? Ducco Tone Dai, dai, dai Pittura, pittura Facile Dai, ciapa, ciapa Ciapa un momento qua il quadro Ecco dai Taccalo Ecco, io chiedo Asciuga rapidamente Ducco, Tone Dai, prendi l'ombrello Merlo, ciapalo Sì, sì, patata Ecco, ecco Lavabile Gira sta lavagna La lavagna Gira, la merlo Ducco, Tone La famosa pittura murale Lavabile per la casa E per porte e finestre Dulox Montecatini